Io ho Brawl Stars. Probabilmente non lo sapevate. Ma comunque io ho un account di Brawl Stars. Se volete potete mandarmi amicizia. E oggi esploreremo un po'. Vi introdurrò questo video di Brawl Stars. Allora, intanto io mi chiamo GX Caterina. Ho il mio record, vabbè, ho 4589 coppe e a 5000 coppe volevo fare l'apertura della mega cassa insieme a voi. Fatemelo sapere qui sotto nei commenti se volete. Adesso vi faccio vedere tutti i brawler che ho. Allora, mettiamo così. Ho Shelly, vabbè, la prima. E poi Nita, che ho anche il suo gadget, però devo bloccare ancora le abilità stellari purtroppo. Poi ho Colt, ce l'ho in due versioni, Colt normale e Colt fuorilegge. Poi ho Bull, poi ho Jessie, Brock, Dynamite, Bo, che l'avevo selezionato, e praticamente sto dicendo tutti quelli del cammino. Poi abbiamo i rari, il primo bombardino, e ce l'ho in molti modi, bombardino d'oro e bombardino stregone. Poi ho Pocio e poi abbiamo Rosa. E sono finiti i rari. Poi abbiamo i super rari e ho Pecca normale e Pecca brigante. Poi ho Baril normale, Penny, Carl normale e Jackie. Allora, stavo dicendo, ho Jackie che ho trovato tipo ieri. Poi ho di epico Pam e Bibi. Mi manca purtroppo Frank e Bea. Ok. Poi ho mitico a Mortis e Mortis da gala. Poi ho Tara normale e Tara svettina. Poi infine ho ancora il mio primo leggendario Corvo. E poi ho altri da sbloccare. Vabbè, lasciamo stare del cammino dei trofei. Di epico ho Piper e devo sbloccare Piper, Tank e Bea. Invece di mitico Eugenio, Maxi e Mr. P e Semino. Poi è leggendario, abbiamo un spoglino, Leon e Sandy. Poi alcune cose che ho da farvi vedere. Vabbè, raffagemme, sopravvivenza, foot brawl, raid, rapina e ancora devo sbloccare sete di potere. Poi c'è un sacco di amici, ma non sto qui a parlarne. Poi ho un club, potete unirvi.
Gary 2000 trofei. Siamo la mia compagna Sofia, se stai guardando questo video, ciao. E poi ci sono io, Irenuccia, andatela a seguire nel suo canale, si chiama Irene Girone. E poi abbiamo Asia, ciao Asia. E niente, forse ho già detto tutto, credo di sì. Potete vedere che insomma, se non avete questo gioco io ve lo consiglio davvero tanto, perché è molto bello e è della Supercell. Poi fanno tantissimi aggiornamenti, cioè è bellissimo. Poi per esempio una cosa che puoi fare è cambiare immagine dei brawler che hai, oppure puoi metterci questi. Io ho, come si chiama? Mi ricordo sempre che sono, vabbè, comunque poi puoi cambiare il colore del nome e poi qui ci sono tutte le cose. Poi video, comunque poi comunque per esempio c'è pure la Brawl TV che io la guardo sempre, una cosa che c'è veramente strana. Comunque puoi vedere degli altri giocatori, come, cioè è fantastica questa, io l'adoro. Poi si cerca un'altra partita, poi potete anche uscire. Cioè, guardare altri che giocano non mi entusiasma, perché vado a switchare degli altri metodi. Comunque usciamo e andiamo a fare una bella partita in singolo sopravvivenza. Facciamo una partita veloce, poi magari farò uno story time giocando, non lo so, consigliatemi voi. Intanto io sto un po' nei cespugli, poi vado a caricarmi qualche power up, se magari questa baby se ne va. Io ho aperto praticamente la cassa a lei, cioè raga, per sopravvivere devi rischiare, perché ci sono dei rischi che tu devi correre. Raga, la bolla era quasi da me. E poi se sta Bibi muore ci godo un sacco. Comunque no, e dai, raga, mi lagga. Sì, 7 volte lag. Oddio, vabbè, siamo rimasti in 5, magari di qua mi sposto prima che... Oh mamma raga, se quello mi aveva visto vi giuro che io ero morto. Comunque, e poi c'è sta nebbia che prima o poi ci ucciderà. Beh, ecco, bravi, ammazzate da soli. Bene, non ho power up, non ho niente. A parte che la mappa sta diventando piccolissima. Ma vattene da Bibi, cioè. No. Vabbè, c'è da ammettere che non avevo nessun
power up, quindi comunque voglio vederci credo, ecco che bisogna va bene anche così. E niente, questo era il video. Se volete altri video del genere lasciate un like, iscrivetevi al canale e come sempre ci vediamo in un prossimo video. Spero che vi sto tenendo compagnia in questi giorni un po' annoianti, diciamo. E niente, io devo vedere veramente, è stato un piacere e niente, ciao!